E allora? Tutto a posto? Tutto a posto. E che sapete? E che sapete? Sono da cosa? Sono da vita. L'affetto? A posto, sì. Le bollette? A posto, a posto. La banca? Rompi i coglioni la mattina e la sera. A mia amici. A Brirania. A tua banca? A me banca, a me banca. Ma che ti faccio? Che mi faccio? Che mi faccio? Che ti faccio? Ehi, che ti faccio? Ehi, è buono! La stava fotte là, che è meglio? Eh, è meglio, sì. Udo Gani? Udo Gani, sta buono, sta buono. Ci manca solo la parola. Perché sennò che dici là? Che? Udo Gani. Ma che dici? Ma niente. Che va a dire? E allora? Allora che? E allora che cazzo dove faceva la parola? Scusa. Ma cos'è? Tanto per dire si dice, no? Ah, tu dici scusi, ci manca solo la parola. Che cos'è va a dire? Ma che può dire niente? Che va a dire? Parlo con fracane. E via. Che cosa va a dire? Cioè, un cane che aveva la parola e non parlo, che cazzo dove faceva la parola. Scusa. Che cosa va a dire? Ma per dire niente? Che può dire? Forse tu contava la parola che ho fatto lì tu. Ma per chi è da contare i fatti di me? Eh no, capito. Tocava a contare di me. Ma nel mio e nel tuo. E allora che cazzo dove faceva la parola questo cane? Scusa. Ma niente? Che se ne faceva? Tanto per dire? Eh scusa, tanto per dire un cane. La parola non parla. Che cazzo? Che cazzo se ne faceva la parola? Che se ne face? Eh, che se lo devo dire? Eh, che se lo devo dire? Venti a mandare a fanguolo? Sì! A fanguolo! Che cazzo sei! Un rarico! Mamma mia che stai impiegando con tutte queste parole. Mamma mia. Puttana. Eh che tornessi. Che cazzo è mandato a fanguolo! Che cazzo sei! Un rarico! Mamma mia che stai impiegando con tutte queste parole eh! Mamma mia. A cui, questo sogno è io, questo cazzo siete voi, conto a uno e due, e vedete voi, così siamo noi, col giari, divieto in cielo, voi che non hanno affari.